10 5 3 2 1 Vai 50 Al rovescio Destra 5 Sconnessa Lima a sinistra In uscita 40 Ritarda a sinistra 3 Vai Scivola 20 Lima a destra Accendo sinistro In tornante Destro Scivola Se non gira la leva Destra 5 In sinistra 3 Lunga Scivola Apre dopo il palo Lima a destra In uscita Per Alla pianta a sinistra 4 40 Cicang Entriamo a destra Destra 5 Vai 80 Lima a destra Per sinistra 4 Sporca 40 Destra 4 Per ritarda Sinistra 2 Sottoponte 20 Destra 4 Sul ponte Per sinistra 4 Il bivio 20 Sinistra 4 Per lima a destra 20 Lima a sinistra 20 Sinistra 3 secca In sinistra In sinistra 5 Per destra 5 Piena 80 Sinistra 4 Lima a destra In uscita Sinistra 4 Subito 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 destra 4 Subito sinistra 3 30 Sinistra 5 20 Lima a sinistra Per attenzione Destra 4 Sconnessa Chiude 3 60 Sinistra 4 20 Lima a destra Per sinistra 5 Scende 30 Cicca Entriamo a destra Siamo sotto i 5 30 Sinistra 5 20 Sinistra 5 20 Destra 4 Per allo spigolo Destra 4 Per sinistra 3 Al palo inversione Destra 90 gradi 40 Destra 4 30 Sinistra 3 E meno Per sinistra 3 Sudosso Sinistra 3 Sudosso 40 Destra 4 Sconnessa 20 Sinistra 3 Chiude Chiude questa 30 Accendo Destra sudosso Per destra 5 Per inversione Destra 90 gradi E non tagliarla Non tagliarla Un po' di leva Bravo 40 Destra 4 Per sinistra 5 Dosso dritto 30 Sinistra 5 Per sinistra 4 Stai la corda Per sinistra 5 Sudosso Sinistra 5 Sinistra 5 Destra 4 Sporca In ritardo Sinistra 4 60 Destra 3 Più Sporca 60 Versione sinistra 90 gradi Le vai qua 40 40 Dosso dritto 40 Al palo Destra 4 Sudosso Per sinistra 5 Fine prova 20 Destra 5 Sudosso Grande Se l'abbiamo persa va bene lo stesso Però Più Beh Ara Di